Io nacque a Venezia l'anno 1707, in una grande e bella casa situata fra il ponte dei Nomboli e quello di Donna Onesta, al canton della strada di Cacentanni, sotto la parrocchia di San Tommaso. Non può negarsi che io non sia nato sotto gli influssi di stella comica, poiché la mia vita medesima è una commedia, e qualor mi manchino argomenti e soggetti per nuovi intrecci, un'occhiata che odia alla mia vita passata, trovo materia da lavorare e da farmi onore.